perché da ben più di 2000 anni ospita la città di Siracusa, era apparsa una nuova fonte. Questo accadeva 10.000 anni prima della fondazione della città, e il mito racconta che una delle prime ad accorgersi della presenza della fonte Aretusa fu la dea Cerere, la dea della natura, delle messi, dei campi coltivati, quando, sgomenta per la scomparsa della figlia di Letta Proserpina, invano la cercava disperata per tutto l'universo. E già le messi arrivavano, le gemme appena spuntate sugli alberi appassivano, avvizzivano a causa del dolore della dea, quando Cerere, sgomenta, passò davanti alla fonte Aretusa, che impietosita così le parlò: o genitrice della fanciulla perduta, cercata in vano per tutto l'universo, genitrice dei messi, della natura tutta, ascolta, io sono nuova in questa terra, sono straniera in Sicilia, ma già ho imparato ad amarla, ti prego, salva. Questa terra non ha nessuna colpa, se per forza ha dovuto aprirsi davanti alla natura, ascolta, quando tu non sarai più così afflitta, e il volto ti sarà tornato sereno, ti racconterò la mia storia, ma adesso è necessario che tu salvi, che per farmi passare la terra mi apre un barco ed io a lungo scorro giù nelle sue lisce, attraverso corridoi oscuri e gelidi, grotte, caverne, a lungo scorro sottoterra finché passo accanto alla palude.